è ugualissimo no ragazzi ma che sto facendo ragazzi non molla never mollo never mollo come ti senti oggi Geku? ha tappato ma che bello ho fatto una puzzetta di quelle proprio hai visto che adesso si possono far vedere i capezzoli live no ragazzi ci ha provato Gek e è stato banato hanno fatto il revert uno fraccato o me l'ha massacrato che bravi entra entra è la pistola del sempre di Anna Vita Loca tutti scaricare i trezzi ragazzi che vi mando vocali a manetta un cecchino un cecchino era un cecchino era un cecchino pensavo fosse il semiautomatico ormai passi vera oh io ti sento troppo bene bro io pure io pure io guarda l'unica si fixano le cazzo di quasi che volano ma pure quello che mi hai chiamato spado pure in prefire arrivo da sopra arrivo da sopra arrivo da sopra bravo da bravo da bravo da qua vedi c'è sopra il gulag guarda davanti a me occhi aperti oh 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 da lì erano due lì eh ATV oddio fammelo cecchino è one hit dentro oh non lo sa guidare il camion eh è scarso è scarso è scarso come la merda è quello va oddio non te chiedo mucho a te te chiedo il bucio a te come è bello è sopra mamma mia home rider tanto tromba poco rider tromba rider aah mi manca il car a chi è che non manca il car ragazzi a chi è che non manca lo rimetteranno dicono di si veniamo eh c'è un virus che gira ultimamente che praticamente ti vibra il culo oh è il momento proprio di contare dieci nove tre sette quanti uccelli ci stanno qua hanno restato qua da me qua da me qua da me è dentro ma li becchiamo tutti i single erano due no che single io c'è che siamo fidanzati ma che non mi fanno sale uabì perché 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 la domenica mi lasci sempre sola aspetta che oh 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 5 10 9 8 2 1 YAMARU cazzali staccate l'altro vanno qui ma c'è eeeh dietro di noi tre dietro di noi tre prendiamo la fuori dalla crew glu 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 wow guarda la frase che disse a Malena oh non c'è sconfitta nel cuoio di chi s*****o ecco che ha detto a Malena io non li vedo però eh eccole due tre qua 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 sono qua ti vengono no due mamma mia ragazzi bravissimo molto bravo ragazzi molto bravo molto bravo aiuto eh sto lontano da lì tornare in azione abbassati mamma mia squagliati questi mamma mia ma dove ma non lo so ma hanno mirato in questa direzione eccoli ecco lì ecco lì uno due tre siamo a contatto è morto l'altro sta da deluxe da dentro da te non è uscito mi sento tu mi hai guardato mi hai guardato oh mi hai guardato fatto ci avete chiesto per Natale ragazzi solo dico un altro bello trombicchiata eh quella è tu dario da tu da qua sopra pericolosi eh io ho calcato uno sopra montagnetta sopra montagnetta uno ci saluta Uno ci saluta E l'altro pure Perché io so E l'altro pure Mamma mia ragazzi Buon push Jack Guarda meno Questo me si fa Questi sofforbi Che potrebbero push Questi li possiamo dare Allora vedi che mi push Ma che è sta roba Staccato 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 Ragazzi ma che sto facendo ragazzi Ma me ne portano Ti giuro me ne portano tutti Guardalo Guarda quanti No Come Jack dove Ma qua da me Oh cazzo Sono morto Dobbiamo sali su No ma dobbiamo sali su Aspetta forse faccio la magia Faccio dei magi Più grosso Un attimo qua Tu gioca qua Gioca qua Gioca qua Gioca qua Un attimo Mi sparo Non c'è chinato Più di uno E' staccato E' accanto quello Alla zona sicura Non c'è serio C'è la gente qua Sopra, sopra, sopra Sopra group Si, si, si Per ieri al dietro, dietro qua Staccato Sto fermando quello là L'ho finito Aspetta, aspetta, ci saranno delle mine qua C'è una delle mine qua C'è uno qua, c'è uno qua dentro No, non è vero Sì, sì Giro, giro, giro No, mi ha uscito Uno che gira con me, è morto C'è una smoke Flaccate, flaccate Flaccate là Flaccate, flaccate C'è un altro lì, giro È sopra, è sopra di me Ci penso io, ci penso io È sopra È sopra dentro Eccolo, l'ho visto È sopra dentro Flaccate, flaccate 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 Allora, usate questo Sparate quasi Che bella cecchina Ah, un peggio È sopra Flaccate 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 Grazie.